Ho tenuto proprio per la chiusura dei ringraziamenti la città di Grottammare, che è sponsor di questa serata, il Comitato Quartiere Stazione e l'associazione Lido degli Aranci. Ed ora stiamo per interrompere le chiacchiere, ho già parlato abbastanza, e ieri sera guardavo casualmente il telegiornale, penso anche a un'ora un po' tarda, e strano, c'era un servizio su Renato Zero. Ho detto, oh, ma guarda un po'. E sono rimasta un attimo ad ascoltare quello che diceva ed è stato molto simpatico perché ha detto sono qui e sinceramente sono contento che sia stata fatta questa cosa per me perché ancora sono vivo, perché di solito viene fatta quando già qualcuno è morto, per cui è stato molto simpatico ad introdurci così. Poi oggi pomeriggio sono venuta qui per le prove, ero nei pressi della Scaletta e ho fatto praticamente un salto indietro, c'era Renato Zero. Poi me l'hanno presentato, dice lui è Daniele. Accidenti, ho detto, beh, se già partiamo con questa somiglianza che mi ha veramente colpito, poi l'ho sentito parlare, ha fatto 2 battute un po' in romanesco e ho detto, vabbè, insomma, siamo anche oltre la metà dell'opera. Ebbene, Daniele ha avuto questo dono di essere praticamente molto simile, quasi un sosia di Renato Zero quando agli inizi della sua carriera, e ha una voce praticamente uguale. Quello che lo fa spontaneamente, proprio gli viene da dentro, non è che lo fa per emulare, per copiare, per scimmiottare Renato Zero, lo fa proprio perché è quello per cui lui è nato. E Daniele, fra l'altro, si presenta con questa dicitura, Daniele si nasce. Probabilmente lui potrebbe dire Daniele è nato Renato, ma ha scelto questo titolo perché si è rifatto ad un LP di Renato Zero che si intitolava Leoni si nasce. Bene, dietro questo sipario c'è Daniele con la sua band, e nel corso della serata ci farà ascoltare tanti successi di Renato Zero che sicuramente vi porteranno indietro nel tempo. Vi accenno solamente qualche titolo. Potremo ascoltare I migliori anni, Il triangolo, Il cielo, Mi vendo, La favola mia, e sarà accompagnato al piano da Andrea Carta, alla batteria da Vito Sardo, al basso da Andrea Sabatino, alla chitarra da Francesco Raucci. Non dico più niente, piano piano me ne vado, lascio il posto a Daniele e so già che farete un salto sulla seggiola appena vedrete chi vi ho presentato. Buon divertimento.
giorno racconto la favola mia, la racconto ogni giorno, chiunque tu sia, e mi vesto di sogno per darti, se vuoi, l'illusione di un bimbo che gioca agli eroi. Eroi. Queste luci impazzite si accendono e tu cambi faccia ogni sera, ma sei sempre tu. Sei quell'uomo che viene a cercare l'oblio, la poesia che ti vendo, di cui sono il Dio. Dietro questa maschera c'è un uomo e tu lo sai, con le gioie e le amarezze ed i problemi suoi. E mi vesto da re perché tu sia re di una notte di magia. Batte il cuore d'ogni giorno, è un'esperienza in più. La mia vita è nella stessa direzione tu. E mi vesto da re perché tu sia re di una notte di magia. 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 Con un gesto trasformo la nuda realtà, poche stelle di carta, il tuo cielo ecco qua, ed inventa te stesso la musica mia, e dimentichi il mondo con la sua follia. Tutto quello che c'è fuori rimane dov'è, tu sorridi, tu piangi, tu canti con me, forse torni bambino, una lacrima va sopra questo costume che a pelle mi sta. Dietro questa maschera c'è un uomo e tu lo sai, con le gioie, le amarezze ed i problemi suoi. E mi vesto da re perché tu sia re di una notte di magia. Batte il cuore d'ogni giorno, è un'esperienza in più. La mia vita è nella stessa direzione tu. E mi vesto da re perché tu sia re di una notte di magia. Dietro questa maschera, lo sai, ci sono io, quel che cerco, quel che voglio, lo sa solo Dio. Ed ogni volta nascerò, ed ogni volta morirò per questa favola.
che strano esisto anch'io sotto il tuo stesso tetto. Quello che siamo noi è un letto ormai disfatto, senza più un avvenire, senza più dignità, con il veleno nel cuore, nella meschinità. Se è vero che ero ribelle, se ci credevo un po' a questo sporco tuo ricatto, io non mi piegherò, non mi piegherò. Morire qui io non vorrei, sarei qualcosa dovunque andrei. Morire qui sotto gli occhi tuoi e dimostrarti che hai vinto ormai. No, morire qui non è da me, morire va bene, ma non per te. Ti lascerò alla tua follia, di crederti bella, di crederti mia, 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 mia. Ho un'anima con me, conosco quanto vale e non la venderò se non è proprio un affare. L'amore per l'amore, se non è carità, vale più del tuo corpo che prima o poi brucerà. Se è vero che ero ribelle, se ci credevo un po' a questo sporco tuo ricatto, io non mi piegherò, non mi piegherò. Morire qui io non vorrei, sarei qualcosa dovunque andrei. Morire qui sotto gli occhi tuoi e dimostrarti che hai vinto ormai. No, morire qui non è da me, morire va bene, ma non per te. Ti lascerò alla tua follia, di crederti bella, di crederti mia, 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 mia. Morire qui è cercami come, quando e dove vuoi, cercami, è più facile che mai, cercami, non soltanto nel bisogno, tu cercami, con la volontà e l'impegno, reinventami. Se mi vuoi, allora cercami di più, tornerò solo se ritorni tu. Sono stato invadente, eccessivo lo so, il pagliaccio di sempre,
anche quello era amore però. Questa vita ci ha puniti già, troppe quelle verità che ci sono rimaste dentro. Oggi che fatica che si fa, come finta l'allegria, quanto amaro disincanto. Vai! Insultami, feriscimi, tu prendimi o cancellami. Tu mi dirai che uomo mai ti aspetti. Io mi berrò l'insicurezza che mi dai, l'anima mia farò tacere pure lei. Se mai vivrò di questa clandestinità per sempre. Fidati che hanno un peso gli anni miei, fidati e sorprese non avrai. Sono quello che vedi, io pretese non ho. Se davvero mi credi, di cercarmi non smettere, no. Questa vita ci ha puniti già, l'insoddisfazione qua ci ha raggiunti facilmente, così poco abili anche noi a non dubitare mai di una libertà indecente. Vai! Ti servirò, ti basterò una riserva, questo no. Quale altra alternativa può salvarmi? Io resto qui, mettendo a rischio i giorni miei, scomodo sì, perché non so tacere mai. Adesso sai, senza un movente non vivrei. Comunque cercami, cercami, non smettere. Grazie, grazie di cuore, grazie di aver raccolto il nostro invito per celebrare, ma soprattutto per festeggiare queste
queste celesti amiche, perché diciamocela tutta, senza femminucce, ma noi maschietti, ma andiamo. È così, e sono onorato e fiero di essere qui questa sera a manifestare la voglia di queste donne che hanno questa tenacia assoluta. Noi maschietti da mocca avremmo lasciato perdere, che noi ci metti sul divano col telecomando, ci fai vedere la partita, se famo certi sonni, soprattutto con la Formula 1. E invece queste donne, mentre noi dormiamo, organizzano tutto, organizzano tutta la vita, fanno i bambini. Beh, ogni tanto quando ci svegliamo ci dobbiamo adoperare pure noi, se no questi pargoli non vengono. Ma devo dire che hanno una forza, una tenacia che noi a volte ci sogniamo. Queste sono toste, queste sono gagliarde, amici maschietti, queste sono toste. Io vorrei facessimo un grande applauso a queste amiche che ci consolano, che ci curano, che ci fanno da mangiare. Vai, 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 non vi sento. Ah, che meraviglia. Però ne parleremo nel corso della serata, perché poi queste femminucce è vero che sono meravigliose, ma quante ce ne fanno passare? Vai. Chi non batte le mani non arriva domani. Ah! Faccio in fretta un altro inventario, smonto la baracca e via, cambio zona itinerario, il mio indirizzo è la follia, c'è un infelice ovunque vai, voglio allargare il giro dei clienti miei, io vendo desideri e speranze in confezioni spray. Seguimi, io sono la notte, quell'attimo di vanità, incredibile se vuoi, seguimi e non ti pentirai, ho io la chiave dei tuoi problemi, guarisco i tuoi mali, vedrai. Un'altra identità, ti do quello, seguimi. Ho smarrito un giorno il mio circo, ma il circo vive senza di me, non è l'anima tua che io cerco, io sono solo più di te, nell'arco di una luna io farò di te un vero re, ho io la chiave dei tuoi problemi, guarisco i tuoi mali, vedrai. Un'altra identità, ti do quello che il mondo distratto non ti dà, io mi vendo e già a buon prezzo si sa.
facessimo un grande applauso agli amici del service, eccoli là. Nell'arco di una luna io farò di te un vero correre, voglio la chiave dei tuoi problemi, guarisco i tuoi mali, vedrai. Un'altra identità, ti do quello che il mondo distratto non ti dà. Io mi vendo, già, a buon prezzo si sa. Seguimi. Che meraviglia. Non v'ho sentito. Che cazzuti, siete veramente gagliardi. C'è una canzone che mi piace molto, molto cantare. È una canzone che di questi tempi diventa forse un po' anacronistica. Vai, vai, sentite che meraviglia. Al pianoforte il maestro Andrea Carta. Mi piace denominarlo maestro perché fa molto pianista e quindi quando lo presento dico maestro, ma in realtà di maestri su questo palco ce ne sono 4. Un altro signore suona la batteria, Vito Sardo. Al basso elettrico Andrea Sabatino. Dulcis in fondo. Alla chitarra elettrica Francesco Raucci. E questi tempi che quando accendiamo il computer e andiamo sui vari siti di informazione e ci sbomballano con queste notizie che come se non ce ne avessimo già dentro casa di impicci. E allora ci piace sommarli, ci piace addizionarli fra loro, perché non basta che sei preoccupata che tuo figlio è andato in discoteca, sono le 4:15 e ancora non si sa dove sta. Guardiamo questi dell'ISIS che fanno, va? E prendiamo l'iPad, così dormiamo dopo altri 2 o 3 giorni. Bisogna un pochino sconfiggere questo momento, forse un pochino mediocre. C'è quello che dice io leggo Topolino perché c'ha 80 anni, ma forse c'ha ragione. Non le voglio sentire queste storie di questi bambini che non arrivano alla giovinezza, non li voglio sentire più queste storie, ma forse mettendo la testa sotto come gli struzzi, forse non è questa la via migliore. Io ritengo che per poter vivere bisogna vivere e di più, e di più.
che vivo. Tentazioni e mai la volontà di finirla qua. Vivo da un bicchiere vuoto, bevo, ho venduto al mondo i sogni miei, la mia pelle mai, e nonostante tutto resto io che ancora credo e ancora spero, io mendicante disteso al sole, sacco di stracci senza più parole, non chiedo a Dio se c'è a pietà di me. Vivrò 100 anni, una vita in più, e che il conto torni o no, io me ne fregherò. Vivrò nel ghetto dei miei, perché finché avrò un respiro per me. Vivo sul mio viso il tempo ambiguo, lascia i segni di chi è nato già da un'eternità, e tutto il bene l'ha buttato via per qualche donna e un po' di compagnia. La vita, questa gran signora, si paga ore come una puttana, è così cara che è un lusso averla tu. Vivrò morendo ogni giorno un po', finché avrò respiro, vivrò. Trova un pretesto, una ragione di più perché io ti dia del tuo. Dammi una traccia, una tua foto, semmai dammi gli estremi tuoi. Poi dimmi con calma quante crisi hai. Se tu ti sei tolta l'appendice oppure te la tieni e sei felice, voglio conoscere più cose di te, le più recondite, oh. Prima di darti la mia
pelle mia rimane qua per affidarla a chi non sia distratto, perché non sia solo un baratto. Baratto, baratto. E se ti do il pelo lo brucerai. E questa mia milza al gatto la darai, perché giuro che non ti basta mai. È sempre troppo quello che tu vuoi, e tu lo sai quello che vuoi. Baratto, baratto. Chi non batte le mani? Senti il velo che mi dai, ti do la milza che mi dai. Baratto, distratto, sei tu che mi hai sedotto. Facciamo un po' franco che vero, dai. Vai via, maialino. Ti è. Grazie! Ah! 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 Belli! Chi è? Oh. Belli energetici. Ah! Adesso abbiamo la canzone per antonomasia, io le chiamo simpaticamente femminucce perché mi piace di più, mi dà di sportivo. No, sono una donna, ma femminuccia no. E invece le femminucce sono così carine, mi danno di quella persona che ha finalmente svalicato, che ha detto ma vaffanculo. No, ma come me vuoi chiamare? Chiamami femminuccia, chiamami donna, chiamami come te pare, ma almeno rispettami. Questa è la cosa più bella. I nomi non servono a niente. I nomi non servono a niente, sono per i malpensanti, per quelli che fanno le differenze, per chi le crea le differenze, per chi vuol fare persone di serie A, B e C, per chi decide che la femminuccia è una mezza, vabbè ci siamo capiti, e la donna è l'avvocatessa. Le donne e le femminucce sono tutte uguali, non date retta a cazzate. Non mi piace questo applauso, è troppo moscio. Ecco quando si vince, quando parte quel vaffa, quando la guerra finisce, quando ci si racconta senza più queste palandrane, questi giubbotti antiproiettile, e basta. O no? Basta. Questa canzone è per voi femminucce piccoline, per femminuccione, per femminucce di 80, per femminucce di 40, 50, mamme, amanti, mogli, tutte. Questa canzone si chiama Magari ed è per voi.
malinconia. Magari toccasse a me, ho esperienza e capacità, trasformista per vocazione, per non morire che non si fa. Puoi fidarti a lasciarmi il cuore, nessun dolore lo sfiorirà. Magari toccasse a me un po' di quella felicità. Saprò aspettare te domani e poi domani e poi domani. Io come un'ombra ti seguirò, la tenerezza e il talento mio, non ti deluderò, la giusta distanza io sarò come tu mi vuoi, ho un certo mestiere anch'io, mi provi. Mi provi. Idraulico cameriere, all'occorrenza mi do da fare, non mi spaventa niente, tranne competere con l'amore, ma questa volta dovrò riuscirci, guardarti in faccia senza arrossire, magari. Se tu mi conoscessi, certo che non mi negheresti due ali, che è un gran disordine nella mente e solo tu mi potrai guarire. Rimani, io sono pronto a fermarmi qui, se il cielo vuole così, prendimi al volo e poi non farmi cadere più da questa altezza, sai, non ci si salva mai. Viali, magari, magari. Grazie. Congediamo per qualche istante questi signori per addentrarci in un piccolo momento, in un piccolo grande momento, anch'esso probabilmente anch'esso intriso di quella poesia che troppo e spesso ci stanno deturpando, ci stanno un pochino oltre al portafogli. Hanno deciso di toglierci anche un pochino i sentimenti. Ci sono tanti bambini, posso dire una parolaccia?
tanto ne sanno più di noi. Ma quando vedo un teatro così gremito, di tante anime, questi signori che tentano di rubarcelo questo sentimento, questa volta mi sa che se la piano del culo. Perché vedere tanta gente che combatte, perché andare a teatro con i consigli di questi signori diventa un'impresa insormontabile. La televisione ci cattura e ci lascia dentro le mura domestiche. Avete fatto un bel lavoro questa sera. E così domani, e così dopodomani, e così ancora. Un balletto, una poesia, una fotografia. Non cambiate canale. Seduta qui vicino a me ed una sigaretta avviene e un'altra va, nervoso no, soltanto un po', quel tanto che precede i nostri incontri e dopo passerà un bacio e tu ritorni tu e l'auto va negli occhi tuoi, case d'alberi si inseguono ma ci siamo ormai. Noi due, è il nostro solito rifugio in quel motel, due lenzuola stinte e un letto che sono brocati argento. Quando stai come qui siamo entrati così, siamo usciti così, come due senza nome. Qui ci accorgiamo che ormai c'è qualcosa di noi, per vivere. Noi due, è il nostro solito rifugio in quel motel, due lenzuola stinte e un letto che sono broccate argento. Quando stai con me qui. Al pianoforte il maestro Andrea Carta. Senti quella pelle ruvida, un gran freddo dentro l'anima, fa fatica anche una lacrima a
a scendere giù. Troppe attese dietro l'angolo, gioie che non ti appartengono. Questo tempo inconciliabile gioca contro di te. Ecco come si finisce poi, inchiodati a una finestra noi, spettatori malinconici di felicità impossibili. Tanti viaggi rimandati e già valigie vuote da un'eternità. Quel dolore che non sai cos'è, solo lui non ti abbandonerà mai. Oh mai. È un rifugio quel malessere, troppa fretta in quel tuo crescere. Non si fanno più miracoli, adesso non più. Non toccare quelle pillole, non dar retta a quelle bambole. Quella suora ha un bel carattere, ci sa fare con le anime. L'energia, l'allegria per strapparti ancora sorrisi, dirti sì, sempre sì e riuscire a farti volare dove vuoi, dove sai, senza più quel peso sul cuore. Nasconderti le nuvole, quell'inverno che ti fa male, curarti le ferite poi, qualche dente in più per mangiare, e poi vederti ridere e poi vederti correre ancora. Dimentica, c'è chi dimentica distrattamente un fiore la domenica, e poi silenzi. Non addormentarti. Aspetta, perdonatemi maestri, riguardo a questi telefonini, no? Ci stanno questi VIPs che si storcono quando sentono. Ma so degli sfigati. Oh, al mio concerto tieni spento la suoneria. Che deficienti. I messaggi, la messaggeria, a parte le fregnacce che uno si può mandare, anch'essa è vita. I messaggi, se non te li mandano, è un brutto segno, è un brutto segno. Evviva i messaggi. E poi di colpo eccomi qua, sarei arrivato io in vetta al sogno mio, come lontano.
non conosco. Amore, sboccia un fiore malgrado nessuno lo annaffierà, mentre l'aquila fiera in segreto a morire andrà. Il poeta si strugge al ricordo di una poesia. Questo tempo affamato consuma la mia allegria. Canto e piango pensando che un uomo si butta via, che un drogato è soltanto un malato di nostalgia, che una madre si arrende un bambino non nascerà, che potremmo restare abbracciati all'eternità. E poi ti ritrovo qui, puntuale al posto tuo, tu spettatore, vuoi davvero che io viva il sogno che non osi vivere? Questa vita ti sfugge se tu non la fermerai. Se qualcuno sorride, tu non tradirlo mai. La speranza è una musica antica, un motivo in più. Canterà e piangerà insieme a me, dimmi, no vuoi più. Sveleremo a un nemico quel poco di lealtà. Insegneremo il perdono a chi dimenticare non sa. La paura che senti è la stessa che provo io. Canterà e piangerà insieme a me. Più su, più su. Ed io mi calerò nel ruolo come mio, finché ci crederò, finché ce la farò. Più su, più su, più su, fino a sposare il blu, fino a sentire che ormai sei parte di me. Più su.
Mi dispiace quasi entrare in questo momento perché la scena la vorrei lasciare ancora a loro, ai nostri maestri e a Daniele che non so dove è sparito nel frattempo. Vi devo dire che è stata per me una forte emozione perché sicuramente voi lo conoscevate già Daniele, perché se quest'estate siete stati alla festa organizzata dall'Associazione Quartiere Stazione, sicuramente avete avuto modo di conoscerlo, di ascoltarlo. Io sono stata seduta in mezzo a voi, l'ho applaudito, ma io so una cosa che voi non immaginate. Daniele, non so se in questo momento mi puoi sentire. Io so di Daniele che lui ha un cuore tenero. Io non l'avevo mai né visto né conosciuto, l'ho conosciuto oggi pomeriggio e poi ci siamo trovati a condividere il camerino. Quando sono arrivata questa sera, no, l'abbiamo condiviso separatamente. Maliziose, sicuramente le signore sono state ad avere questo pensieraccio. Sì, lo so, ho capito. Arabella, non fare pensieracci per cortesia, che lo dico a Peppe. Allora, sono arrivata questa sera, quindi l'avevo conosciuto nel pomeriggio e come sono entrata mi ha detto ti stavo aspettando e mi ha dato un bacio perugina. Ragazzi, mi sono sciolta praticamente, ho fatto uno squaglio di cioccolata. E quindi ha un cuore tenero e lo avete potuto capire anche dalle parole che ha usato rivolgendosi a tutte le donne che sono qui questa sera. Allora, scusate, ma io nel frattempo cerco il mio... C'era un piccolo book mio dove avevo scritto qualcosa, c'erano degli appunti, qualcuno me l'ha rubato. Non era una cosa preziosa. Dove è andato a finire? Qualcuno ne sa niente? Niente. Allora, adesso c'è un momento, chiamiamolo istituzionale per quello che riguarda la serata. Vorrei cominciare a chiamare accanto a me dei bei signori che mi faranno un po' compagnia. Signor Sindaco, la ringrazio, mi può raggiungere. Veramente lo conosco da quando è nato perché io sono più grande di lui. Enrico, raggiungimi. Ecco Enrico. Qualcuno ha visto i miei appunti? Ah, ecco, dai Floriano, porta... Oh, grazie. Floriano, da questo momento ti chiamerò Emily, grazie. No, Emily, se qualcuno di voi ha visto il film Il diavolo veste Prada, Emily era quella che doveva fare tutto perché poi io non voglio fare niente. Buonasera, signor Sindaco. Buonasera, grazie. Ci dividiamo questo microfono. Allora, Mario Paoletti mi dice 3-4 mesi fa, rifacciamo il concerto di Daniele Si Nasce al Teatro dell'Energia. Avevamo visto quest'estate, veramente fenomenale. E gli dico, ma Mario, quando lo vuoi fare? Facciamolo la sera della festa della donna, sabato 7. Gli dico, dai Mario, ma chi viene a teatro sabato 7 a un concerto per la festa della donna? 300 persone. Bravo Mario! Veramente un lavorone, Mario degli Aranci, fenomenali. E grandi veramente gli artisti, Daniele, perché è uno dei tributi a Renato Zero più famosi d'Italia e più fedeli, l'avete visto. In piazza fu grandissimo, a teatro ancora meglio perché se ne possono apprezzare le sfumature, gli arrangiamenti, veramente incredibile, bravissimi, complimenti. Allora, vi saluto da parte di tutto il pubblico. Ciao Mario. Io già a vedere tutta questa gente che è venuta è un'emozione enorme, perché sono 2 notti che non dormo. Dico, ma verranno o no questa gente? Sono venute e ha fatto piacere. Anticipo che fra qualche minuto sarà la vostra festa, perciò vi faccio molti auguri. Poi saluto anche i nostri amici di Tolentino che sono venuti a trovare. E gli auguri più stretti li faccio all'Associazione Lido di Aranci e a quella del Comitato Stazione, specialmente quelli che sono stati più vicini per organizzare questa festa. Perciò lascio la parola a Alessandro, giusto? Aspetta. Veramente sono 2 di Daniele Si Nasce, l'abbiamo fatto 2 volte, però col sudore. Una volta mi piacerebbe vederlo tranquillo. Non c'è 2 senza 3. Vedi?
varietà dei nostri giochi confusi nell'ipocrisia. Il vento ruba i contorni a una fotografia, a una fotografia, a una fotografia. E il vento spazza via questa nostra irreversibile. Chissà se il seme di un sentimento rivedrà la luce del giorno che un'altra vita ci darà. Resta amico accanto a me, resta e parlami di lei se ancora c'è. L'amore muore disciolto in lacrime, ma noi teniamoci forte e lasciamo il mondo ai vizi suoi. Io e te lo stesso, io e te il tuo, il mio. Sarà tornare ragazzi e crederci ancora un poco. Sporcheremo i muri con un altro no. E vai se vuoi andare, perché sei figlio dei tempi. Ma se frugando nella tua giacca scoprissi che dietro al portafogli un cuore ancora c'è, amico cerca me e ti ricorderai del morbillo e le cazzate fra di noi. La prima esperienza fallimentare, chi era lei? Amico, era ieri, le vele, le hai spiegato ormai. E tu ragazza, pure tu, che arrossivi se la mano andava giù. Ritorna a pensare che sarai madre, ma di chi? Di lui che è innocente, che non si dica figlio di. Io e te lo stesso. Che fai se stai lì, non solo in due, più azzurro e il tuo colore. Amico, è bello, è quello che non passa mentre tutto va. Amico, e chi resisterà? Chi resisterà? Chi di noi? Chi di noi? Chi di noi resisterà?
Io volevo darvi un consiglio, perché queste dame, da quant'è che non le portate voi maschietti? Da quant'è che? Adesso è meglio? Da quant'è che non le portate al ristorante, a lume di candela? Maschietti? Ma anche le candele hanno inventato, pensa un po'. E bisogna tirare un pochino le orecchie, bisogna riprendere queste sane abitudini, anche perché le femminucce, che io sappia, gradiscono molto andare al ristorante a lume di candela. Meglio che ci portate voi. Se no ce le porta qualcun altro che di candele se ne intende. Non era preparato il discorso come tutti quelli che faccio, anche perché non potrei dimenticarmeli. Però mi sono messo, vedi, tutto caruccio, di tutto punto per andare a cena a lume di candela. E vabbè, si sa, le femminucce costano in tutti i sensi, perché le cose belle costano. E le cose belle hanno una gestione molto articolata, molto complicata. Come dico alle volte a delle persone che conosco, le cose facili le sanno fare tutti, e invece le cose un pochino più difficili, allora o non sei buono o non te va, e allora sempre al ristorante, sempre quell'altro ci va. Allora io voglio andare al ristorante, non con te, cioè tra un po' sì, ma c'è una canzone che vorrei farvi, che fa parte di un repertorio un pochino, forse un pochino di nicchia, però questa canzone, la presentazione era tutta un'altra, che era questa, che mo vi dico, pensando sono andata a finire. Questa canzone si chiama Oramai, forse qualcuno la conosce, è una delle perle più belle dell'ultima produzione di Renato, al quale io indirizzerei un grande applauso, perché senza di lui ha voglia a cantare. Ma ci sono tante storie, e io quando vedo questa remissione, questa assuefazione, tanto non mi ci porta più al ristorante a lume di candela, non glielo chiedo più. No, oramai non esiste, bisogna combattere, oramai non esiste. Arrivare a farti dire che sono l'unico, il più forte, con la stoffa del vincente. Ti sembra niente, certo avrei giocato coi silenzi, misurato frasi e gesti con il tatto e la dolcezza, forse appena una carezza per confonderti l'ambiente e non liberarti più.
qualche volta stupiti della felicità. Ci impegniamo anima e corpo, servirà chi lo sa. Oramai non ho sorrisi da spendere, capirai col disincanto che c'è. Siamo noi quelli che non s'accontentano, e così non ci bastiamo mai. Piangono i pianeti e le galassie, l'universo intero piange nel vedere questi umani, mentre perdono i colori, gli entusiasmi, la passione. Non deludermi, ti prego, se vuoi ti leggo, lentamente ci consumiamo in questa folle ricerca. Il nome mio scorderò, prendimi complessivamente al prezzo che tu vorrai. Oramai, dopo la fiamma, la cenere, non così, non può finire così. Soffierò, spazzerò via quelle nuvole
mai, mentre lui chi è? Lui chi è? Già è difficile farlo con te. Lui chi è? Lui chi è? Lui com'è? Già è difficile farlo con te. Mi aspettavo, lo sai, un rapporto un po' più normale, quale eventualità, trovarmi una collocazione. Ora spiegami dai, l'alternativa che dovrò adottare, mentre io rischierei di trovarmi a buio fra le braccia lui. Non è il mio tipo. E lui chi è? È difficile farlo con te. Lui chi è? E lui chi è? Lui chi è? È difficile farlo con te. Lui chi è? Al basso elettrico Andrea Sabatino. Alla chitarra elettrica. Lui chi è? Francesco Raucci. Lui chi è? Alla batteria, anche se viene dalla Sicilia, Vito Sardo. Lui chi è? Al pianoforte. Ma lui chi è? Andrea Cardano. Lui chi è? Lui chi è? C'è difficile farlo con te. Con te. Con te. Con te. Grazie! Grazie. Oggi, anzi tra un po', arriviamo alla mezzanotte. Ve l'hanno detto, arriva fino a mezzogiorno questo concerto. E poi mi dovete fare. Io sono contro la droga, mi dispiace. Un bel bicchiere di vino, bella stozza mortazza, ma le droghe lasciamole a quelli che si perdono per strada, che hanno tanto bisogno di noi. Sono un pochino sfortunati, un pochino depredati di quello che può essere la vita per tutti noi. Se li incontrate non li lasciate da soli, perché hanno un sacco bisogno. Beh, vabbè, ma sei drogato, te la sei cercata. Non è sempre così, ma è importante stargli vicino, anche perché quasi sempre pensiamo che succede nelle famiglie degli altri, invece poi a volte non è così. Ma c'è una canzone che io vorrei cantarvi, che è una canzone dedicata ai bambini, e siccome qualcuno ne ho sentito, c'è una canzone del 1973 o 74, una canzone che parla di questi personaggi che sono un pochino come i drogati, che evidentemente hanno ben altro nella vita che preoccuparsi di andare a fare la spesa o di comprare un nuovo computer, e se la prendono con i più piccini. È una canzone che ha
sconvolto un pochino gli anni 70. Vorrei farvela. Qualcuno con un sorriso addosso mi dice giochiamo insieme, dai, ti compro un aquilone rosso se lo vuoi. Avevo appena aperto gli occhi, ma il buio mi raggiungeva già. Due mani rubavano al mio corpo l'innocenza. Ma perché è toccato a me fra tanta gente? Ma che cosa c'entro io con quella gente? Qualcuno mi renda l'anima. Madre, quei segni sul mio corpo, certo non li hai capiti mai. In quel gioco lo scopo vinsi un aquilone, ma persi l'anima. Persi l'anima. Persi l'anima. Persi l'anima. Sì, qualcuno mi resta l'anima. Qualcuno mi resta l'anima. Cresciuti con un sorriso addosso, bambini ormai non siamo, vi diamo un aquilone rosso per un'anima. Per un'anima, sì, un'anima. Per un'anima. Per un'anima.
Non sempre le giornate vanno come noi desideriamo, non sempre c'è il sole, ci sono quelle giornate che ci viene un pochino tutto, ci sono quelle giornate che sembrano non finire mai e le avversità lo stesso. È così che va la vita, è così che va il carrozzone. Il carrozzone con le regine, i suoi fanti, i suoi re, ridi buffoni per scaramanzia, così la morte va via. Musica, gente, cantate che poi uno alla volta si scende anche noi. Sotto a chi tocca in doppio petto blu, una mattina sei sceso. Aspetta, me lo rifai questo? Una mattina sei sceso. Che sta mannà, Divino Amore sta mannà. Aspetta, una mattina sei sceso. Che spontaneità! Bella! Ah! Un fiore, un cielo, la tua ricca povertà, i nostri sogni, la tua poesia, tu che stringevi la tua mano nella mia. È un po' mignotta e va con tutti, sì però, proprio sul meglio. Ma questa la sapete? E il carrozzone riprende la via, facce truccate di malinconia, tempo per piangere no, non ce n'è, tutto continua. Imparate facile? Ma avete fregato? Bella che se ne va, vecchi cortili dove il tempo non ha età, i nostri sogni, la tua poesia, ridevi forte e la paura era allegria. E t'ha imbrogliato e t'ha fottuto proprio tu, con le regine,
i suoi re, il carrozzone va avanti. Questo mo cacci via. Grazie! Belli! Che meraviglia! Chi aveva detto che se stavano... Sì? Che è? Che capita? Adesso? Così? A bruciare? Mo decidi te canzoni qua. Ecco, mi hai rovinato tutto il pathos. Ma tu guarda se un batterista può decidere le canzoni. Un applauso a Vito Sardo. Mi pia iniziative. Ne posso fare una per volta, un mega medley. Devo dirvi che facendo questo, chiamiamolo mestiere, ma è complicato ancora oggi dopo tantissimi anni che canto di qua e di là. Mi viene ancora difficile chiamarlo mestiere perché prima sentivo che non c'è due senza tre, ma il nostro ritorno qui non è casuale. Ci sono delle leggi di attrazione e l'amore non può essere dissipato da tutte le parti. Quando il rapporto è bilaterale, quando si dà così tanto e contemporaneamente si riceve così tanto, non è le 2, le 3, le 5 volte che ci si incontra, ogni volta è la prima volta. E quando si va in giro e si ritorna di notte e fai un pochino il bilancio di quello che ti è capitato, pensi che serate come queste forse non tutti possono permettersele, e parlo di quei birbaccioni che stanno a Roma dentro quella casupola che vedete sempre alla televisione, che vanno in giro con questi automobiloni blu e c'hanno le mignotte e c'hanno le case e c'hanno gli yacht e c'hanno i sordi
c'hanno tutto, c'hanno la cocaina, c'hanno tutto quello che si può avere, ma fatevi svelare una cosa: una serata come questa non sapranno e non potranno mai permettersela. Quante volte ho guardato al cielo, ma il mio destino è cieco e non lo sa, e non c'è pietà per chi non prega e si convincerà che non è solo una macchia scura. Quante volte avrei preso il volo, ma le ali le ha bruciate già. La mia vanità e la presenza di chi è andato già, rubandomi la libertà. Quanti amori conquistano il cielo, perle d'oro nell'immensità. Qualcuna cadrà, qualcuno invece il tempo vincerà, finché avrà abbastanza stelle il cielo. E quanta violenza sotto questo cielo. Un altro figlio nasce e non lo vuoi. Gli spermatozoi, l'unica forza, tutto ciò che hai. Ma che uomo sei se non hai il cielo? Il cielo. Il cielo.
come una pesca miracolosa. E che bello pescare sospesi su d'una soffice nuvola rosa. Io come un gentiluomo e tu una sposa, mentre fuori dalla finestra senza in volo soltanto la bolla, c'è aria di tempesta. Sarà che noi due siamo di un altro lontanissimo pianeta, ma il mondo da qui sembra soltanto una botola segreta. Tutti vogliono tutto per poi accorgersi che noi non faremo come l'altra gente. Questi sono e resteranno per sempre. Vai! Penso che è stupendo restare a voi, abbracciati e muti, come pugili dopo un incontro, come gli ultimi sopravvissuti. Forse un giorno scopriremo che non ci siamo mai perduti, e che tutta quella tristezza in realtà non è mai esistita. Vai.
che è un'autostrada senza pericoli, un'autostrada dove non c'è divieto di velocità, si può andare a tutte le velocità che si vuole, è un'autostrada fra le più ambite, ma devo dirvi che questa volta per venire qui questa autostrada era deserta, non abbiamo avuto nessuna difficoltà, quindi quest'amore che ci ha portato questa volta a Grottammare, come l'altra volta e per le volte che saranno. Questa è un'autostrada che noi faremo molto volentieri, perché non ci sono difficoltà nell'amore. Ogni volta che ne cerchiamo siamo noi stessi ad esserne responsabili, perché nell'amore non ci sono ostacoli, non ci sono semafori. E questa è la motivazione per la quale siamo venuti qua. E io vorrei chiamare, prima di fare il gran finalone, io vorrei chiamare su questo palco un signore un pochino particolare, voi lo conoscete molto bene, è un personaggio variopinto, è un personaggio che frequenta di buon grado questa autostrada, l'autostrada dell'amore, e ci si sa ben orientare. Questo signore si chiama Mario e vorrei qui sul palco. Dov'è io? Eccolo, è lui responsabile, è lui responsabile, goditi questo applauso, vieni qua, è Mario. Ogni volta che mi squilla il telefono, che vedo Mario, tremo, perché c'ho sempre paura, chissà che mi chiederà, perché è un pochino ansiogeno. Ma questo è un bel segnale, perché chi ha voglia di fare bene poi diventa un pochino ansioso. Ancora un grande applauso a lui. Grazie. Scusa, prima ero emozionato, ho dimenticato di salutare i frati dell'Osi Santa Maria, frate Enrico e frate Michele, che sono qui in sala. In più un pensiero, una signora che si è fatta in 4, la signora Gabriella di Globo, per darci un sorriso nell'entrata. Più l'ultima cosa, vorrei presentare la bravissima Katia, la presentatrice. Un applauso, dai, se lo merita. Ti rubo un attimo il microfono. Daniele, scusa, un attimo vorrei anche io stare... No, guarda, ho un piacevolissimo compito. Ti consegno questi da parte di tutte le donne qui presenti, perché non hai solamente cantato, non hai solamente interpretato, ci hai dato amore, passione, speranza, fiducia, perché quando c'è l'amore, come hai detto in una delle tue ultime canzoni, si guarda in cielo e ci viene tutto quello che ci manca. Grazie. Poi con questa bellissima serata vorrei fare un applauso a Walter, che purtroppo sta al lavoro, è uno che ci tiene molto per queste serate. Adesso con una fava vorrei prendere 2 piccioni. Faccio la bellissima Katia, gli voglio dare un bacio, guarda. In più è passata mezzanotte, faccio i miei auguri al mio amore che finisce gli anni. Adesso abbiamo finito, penso. No, adesso la curiosità si è accesa in noi. Dov'è la moglie di Mario, per cortesia? Guarda, Daniele di persona ti sta chiamando. Qualcuno mi ha fatto uno scherzo, questi fiori non me l'aspettavo. Questa è Teresa, penso. È Teresa.
Vai, vieni pure tu, Teresa. No, vieni. Poi dopo non comincia mai qua, dai. Vieni. Cati, vieni, dai. Dai, Cati. Teresa, dai. Ti faccio dare da te. A Mario, a Teresa, portala su, va. Un applauso. Evviva l'amore. Qua c'è vuol messaggio. Allora io, Teresa, vuoi dire due parole? No, grazie. Io ringrazio tutti gli intervenuti. Non vi vedo, per fortuna, non vedo niente. Una bellezza, non si vede niente. Non è che gli hai detto una bella cosa, eh? No, vabbè, perché? So che c'è state, ma non vi vedo è meglio. Pure lui che la fava. Io volevo fare tanti auguri, cantiamo tanti auguri tutti insieme a Katia e anche a Virginia che oggi compie 18 anni, tutti insieme. E anche alla Tanti signora del auguri. 31. Chi è 31? Ah beh, quella gliel'abbiamo fatti prima. Ah, vabbè, è cumulativo, mica. Cantiamo tutti insieme. Vai, tanti auguri, vai, 1, 2, 3, vai. Lo sapevo che finiva a tarallucci e vino, vai. 1, 2, 3. Tanti auguri. Questa mi sembra una marcia funebre, ma che è? Tanti auguri a te. Mario e Katia, guardate che roba. Auguri Virginia, che sta in sala, e grazie a te. Grazie a voi. Ma la festa non finisce qua, mo ve voglio vedere scatenati perché c'è un'ultima canzone, tu rimani con me? Ve voglio vedere tutti in piedi, così smaltiamo le gambe che vi siete incriccati, che è da E8 che state qua. Scatenati. Tranne i frati, perché con le tonache a ballare non è tanto. I frati ballano, ma quelli ballano, non ti preoccupare. Vai! Al mixer M. Moz, road manager Angelo Scandura, gli amici del service, sono una rarità in tutta la città, uno sì come me, c'è Termina ma non ce n'è, uno che guarda là, l'altro la posto là, quante le gambe poi, sono due non ci giurerei. Dietro all'istante sì, ed il bello sta proprio qui. Ogni intorno a te ce ne fila che è 3x3, e la tua compagnia si fa sempre più un'utopia.